I Lerimini contro l'Olbi avaccaccia dei primi punti al Romeo Neri. I quattro conquistati finora sono infatti arrivati lontano dalle Muramiche, uno in casa del San Donato Tavernelle e tre nella Tana della Virtus Entella, questione di mercoledì scorso. Anche i bianchi sardin classificano quattro punti. Prima del calcio d'inizio ha osservato un minuto di raccoglimento per le vittime dell'alluvione nelle Marche. Mister Gaburro ritrova Tanasa che ha scontato la squalifica e Rosso. Entrambi vanno in panchina. Out Piscitella, Lieve e Loduca. Tra i pali confermato Zaccagno, trio d'attacco formato da Sereni, Vano e Santini. Al tredicesimo Contini lavora palla a destra. Gran palla di ritorno di Ragazzu. Il diagonale di Contini percorre tutto lo specchio della porta prima di finire a fondo campo. Al sedicesimo Santini si muove bene a destra. Poi fa filtrare per Delcarro, steso in area da Minala. Il signore Eugenio Scarpa non ha dubbi e indica il dischetto. Santini trasforma dagli undici metri spiazzando Gelmi. Rimini in vantaggio. Al trentaquattresimo attraversone lungo di Sereni. Delcarro recupera palla e la tocca per la Verone. Cross con il contagiri per Santini che di testa manda la sfera poco oltre alla traversa. Al trentasettesimo Vano recupera palla di forza e lascia partire un siluro da fuori area che non lascia scampo a Gelmi. Due a zero e festa bianco-rossa davanti alla panchina di Gaburro. Si va all'intervallo con il Rimini avanti di Due Reti. Al decimo della ripresa settimo angolo per il Rimini. Traversone di Regini. Sereni appoggia per Tonelli. La Rosa ribatte con il corpo. L'azione prosegue. Tocco delizioso di Delcarro per Vano che stoppa di petto e calcia. Gelmi devia in angolo. Al dodicesimo Santini riceve palla dalla Verone. Pensa al passaggio in orizzontale. Poi ci ripensa e lascia partire una parabola che dopo il tocco di Travaglini diventa velenosa per Gelmi. E' il tre a zero. Doppietta per il numero ventinove di Gaburro. Al trentanovesimo Ragazzu prende la mira e calcia. Zaccagno leva il pallone dall'angolo. Finisce tre a zero per il Rimini alla seconda vittoria di fila. I romagnoli salgono a quota sette in classifica e sono quinti da soli. Sabato prossimo trasferta sul campo della Lucchese.